è una concomitanza o una questione di culo, scusami, volevo dire un'altra cosa si vede anche il costume dall'acqua, si vede, si vede Paolo, si vede il costume? si si vede, si ma anche quello che c'è dentro o no? no, quello no palla, palla sulla pomeri, c'è un po' di confusione, si trovoa, adesso rimane la Stider, mortata da Ramone fa lo scarico della Stider, il rosso, il fulminio è il rosso dell'oppera fate il piede, fate il piede, ecco qua, vediamo se fa qualche tiro, dei suoi, un po' ignorante no, dai, un DJ non può essere ignorante no, no, non lo fa, non lo fa, ha usato la testa, ha usato palla il presidente d'amore no palla la tua porracchia, non è anticipato un po' me ne ruba il pallone, porracchia io non vedo niente di buona Paolo, non vedo niente